Tra il canale di Suez e il mar della Cina vivono molti uomini senza nome che preferiscono esistere e morire sconosciuti. Nella lunga catena di avventurieri e di eroi che ha sempre collegato i porti e le coste di tutto il mondo, nessun uomo fu più rispettato e più maledetto di Lord Jim. Lord Jim La prodigiosa avventura di un uomo dai porti tumultuosi della Cina alle giungle infide dell'arcipelago malese, circondato da uno suolo di grandi attori internazionali. Peter O'Toole nella parte di Lord Jim James Mason Kurt Juergens Eli Wallach Jack Hawkins Paul Lucas Con la partecipazione di Akin Tamirov A Ciso Itami E Dalia Lavi nella parte della ragazza indigena Tu vuoi che io rimanga? Ma tu vuoi che io rimanga? No Lord Jim Nella stretta implacabile di due mondi Il suo, l'Occidente, lo vuole punito perché se ne perda il ricordo L'Oriente lo vuole umiliato perché il suo ricordo non si cancelli Per che cosa tradireste un amico? Perdereste l'onore Perreste meno al vostro dovere Quale paura potrebbe farvi diventare un vile? Perreste meno al vostro dovere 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 Perreste meno al vostro dovere